Finalmente perdersi. E' gremita di occhi indiscreti. E' gravida di parole mai sussurrate. E' tersa di universi sottili la città. Viaggio lentamente seguendo il ritmo delle luci. Mi accorgo di sfiorare la felicità. Lascio che sia l'aria tersa a ordinare i miei pensieri. Chiudo gli occhi, le mie mani tra le sue dita. E mi addormento senza sonno. Sogno deserti di sabbia bagnata. Sogno di ripescare il senso di questa vita. Sogno di camminare a piedi nudi libera. E il mio mondo e le sue rincorse cieche sta sussurrando la sua forma. Quella che già c'era. Piove e c'è il sole qui dentro. Il silenzio cala dietro i riflessi di un sorriso. Disposi che affannosamente si amano. Più di prima. Imbarazzati. Ci sorprendiamo.